Ovunque scriverò il tuo nome raccolto per caso in un peccaminoso campo di grano, ovunque chiamerò il tuo nome nascosto da sempre in questa grotta vischiosa ed autunnale, ovunque perirà il tuo nome perso in un corpo liquido che mai più berrò, ovunque bagnerò il tuo nome con acqua e pane in ogni rigagnolo di fango nauseabondo, grazie a tutti